C'era una volta in una lontana città del nord un giovane che si chiamava Nino, un individuo dalla carnagione olivastra che faceva veramente pietà, un mucchio di spazzatura da rimanere senza fiato. E il pisello veniva dall'Africa. Egli non poteva permettersi troppi agi e viveva con sua madre in una povera casetta bianca e bassa ai margini del paese. Un mattino dalla finestra scorse i ricchi che si divertivano, i poveri affamati, i bambini pallidi che tremavano per il gelo. Nino, felice, diede sfogo alla sua gioia. Scese la sera. Qualcuno bussò al portone principale. Aperto il portone, con grande sorpresa, si vide innanzi un'esile fanciulla, talmente fradicia e inzuppata d'acqua che faceva veramente pietà. Nino offrì un letto per la notte. Condusse la fanciulla presso il camino acceso. Subito la strofinò. La rifocillò con una buona tazza di olio bollente. Le usò, insomma, mille premure. Tutti intanto erano andati a riposare. Nino era impaziente. La trovò nella camera degli ospiti. Senza far rumore, si ficcò sotto le coperte. Che mosse e finì su la donna addormentata. Muovendosi nel buio, strofinò il pisello con gioia indescrivibile. E in men che non si dica, avvenne una cosa incredibile. La fanciulla gridò. Ma che succede? E mi avete anche tutta bagnata? Immediatamente la giovane comprese tutto. Doveva essere penetrato fin là. La giovane era molto stanca. Si trovò accanto quel pisello tanto importante nella nostra storia, ma non seppe dire di no. Avrebbe voluto piangere, disperarsi, ma non osò aprir bocca. La poverina non seppe rifiutare. A malincuore ubbidì. Si infilò sopra il pisello con grazia e modestia incantevoli. Più tardi Nino non perse tempo. Gocciolava giù sul volto della poverina. Ah sì. La mattina seguente la fanciulla fece il suo ingresso nella sala con il viso stravolto. Nino la guardò meravigliato. La fanciulla così parlò. In tutta la notte non ho dormito neppure un momento. Sentivo sotto di me qualcosa di duro. È stato un vero martirio. E per premio Nino la rese libera. Furono tutti felici e contenti.